6 gennaio, la Befana La mattina de Pasqua a Befania Ber vede dappertutto sti fonghetti, sti mammoci, sti furbi sciumachelli, franabatteria dei giucarelli zonpettà come spiriti folletti, Arlocchini, trommette, porcinelli, cavallucci, sediole, sciuffoletti, carrettini, cucù, schioppi, coccetti, sciabbole, barrettoni, tammurelli Questo porta la cotta e la sottana, quello è vestito in camicia e pianeta e quell'altro è ufficial della Befana Intanto, o prete, o chirico, o ufficiale, la roba dorce gli tira le deta E mamma strilla che finisce male